per averci ospitato qui a Piazza Medaglia d'Oro e partiamo subito con il nostro primo pezzo si intitola It Doesn't Matter 1, 2, 3, 4 Tutti qua a ballare, tu soprattutto passi genuini, passi pimi di folli lì, vada! 1, 2, 3, 4 2, 3, 4 3, 4, 5 3, 4, 5 3, 4, 5 4, 5, 6 5, 6, 7, 8 6, 7, 8 7, 8 7, 9 8, 9 8, 9 8, 9 8, 9 8, 9